Era stata lei ad allertare i soccorsi. Lei aveva detto ai carabinieri di aver trovato il corpo del giovane a terra. Cheikh, 18 anni, era sul ciglio della strada lungo la Ponte Bana a Nervesa della Battaglia. Probabilmente si trovava seduto, forse addirittura disteso. Il perché fosse in quella posizione e su una delle strade più pericolose della Marca ancora non si sa. Certo è che il ragazzo è stato travolto ed ucciso da un'auto. Indagata per omicidio stradale è proprio la donna, l'infermiera 44enne, che per prima aveva chiamato i carabinieri e su M118. Quando sono arrivati i militari dell'Arma di Montebelluna hanno raccolto ogni indizio utile a risolvere quello che stava diventando un giallo. L'autopsia ha stabilito che il giovane non è stato aggredito. Il diciottenne è morto a causa di un grave trauma cranico probabilmente dovuto ad uno schiacciamento. Sono stati anche effettuati gli esami tossicologici per stabilire le condizioni psicofisiche del giovane. La macchina dell'infermiera aveva una ruota a terra ed il cerchione finito dentro il fosso. Si è subito pensato che potesse aver colpito un corpo inerme già investito da un altro mezzo, ma man mano che i giorni passavano e gli indizi venivano raccolti, la posizione dell'infermiera si complicava, fino all'iscrizione nel registro degli indagati con l'ipotesi del reato di omicidio stradale. Visionate le telecamere di videosorveglianza lungo quella strada, a quanto pare nessun altro veicolo sarebbe coinvolto. Ora la macchina dell'infermiera, posta subito sotto sequestro, probabilmente verrà nuovamente controllata. Gli accertamenti tecnico-scientifici saranno affidati ai carabinieri del RIS di Parma per verificare se ci siano tracce non visibili sulle ruote o sulla carrozzeria, secondo la modalità dell'accertamento tecnico irripetibile. La donna si è rivolta all'avvocato Mauro Crocetta fornendo la sua versione. La mia assistita, ha spiegato il legale, dice che stava correndo tranquillamente quando ha visto una macchina che la precedeva fare una manovra di emergenza ed immediatamente si è vista qualcosa davanti ed ha dovuto effettuare la medesima manovra per schivare l'ostacolo. Solo dopo si è accorta che si trattava di una persona, si è quindi fermata, ha continuato l'avvocato, ed ha chiamato i soccorsi. La ruota a terra sarebbe stata causata dal fatto che, per evitare l'impatto, avrebbe urtato un piccolo muretto nei pressi del distributore.